Grazie La mettiamo un po' di forza Più veloce ciò che sta facendo Dai Francesco Stai fermo Giochiamolo Guarda Guarda Atta Atta Bravo Oh C'è un po' C'è un po' Passaccio E' un po' Proprio Dai Francesco Recupero Francesco Camminato No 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 Bravo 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 io bravo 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 ma pezza che ne posso Antonio, danza la testa. Buongiorno. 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 Grazie a tutti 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 Bravo Grazie a tutti Grazie a tutti Arma Grazie a tutti Bravo Grazie a tutti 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 Veloce Grazie a tutti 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 Buona Grazie a tutti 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 Grazie a tutti